Il tuo viso esiste fresco, mentre una sera scende dolce sul porto. Tu mi manchi molto, ognuna di più, la tua assenza è un assedio, ma ti chiedo una tregua prima dell'attacco finale. Perché un cuore giace inerte, rossastro sulla strada, e un gatto se lo mangia tra gente indifferente, ma non sono io, sono gli altri. E così? Vuoi stare vicina? No! Mamma vaffanculo! Mamma vaffanculo! Sono quarant'anni che ti voglio dire, mamma vaffanculo! Mamma vaffanculo! Te e tutti i tuoi cari, ma vaffanculo! Ma come? Ma sono secoli che ti amo! Cinque mila anni e tu mi dici di no! Vaffanculo! Ma vaffanculo! Ma vaffanculo! Sai che cosa ti dico? Vaffanculo! Te, gli intellettuali e i pirati, vaffanculo! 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 Si muove. E.. e dove vai? Ma vaffanculo! E non rire! Non conosci l'educazione! E? E? Po portami una sedia e vattene. Grazie.